Venezia è un pesce. Guardala su una carta geografica. Assomiglia a una sogliola colossale distesa sul fondo. Come mai questo animale prodigioso ha risalito l'Adriatico ed è venuto a rintanarsi proprio qui? Se si è ancorata da queste parti, un motivo ci deve essere. Questi palazzi che vedi, le architetture di marmo, le case di mattoni, non si potevano costruire sull'acqua, sarebbero sprofondate nel fango. I veneziani hanno conficcato nella laguna centinaia di migliaia, milioni di pali. Sotto la Basilica della Salute ce ne sono almeno 100.000. La Basilica di San Marco poggia su zatteroni di rovere, sostenuti da una palafitta d'olmo. I tronchi se li sono procurati nel bosco del Cadore, sulle Alpi Venete. Li hanno fatti scendere fino alla laguna, lasciandoli galleggiare lungo i fiumi, sul Piave. Ci sono larici, olmi, ontani, querce, pini, roveri. Stai camminando sopra una sterminata foresta capovolta. Stai passeggiando sopra un incredibile bosco alla rovescia. Il mare, la laguna, la pianura, la collina, la montagna, il lago, i fiumi. Un territorio unico, un compendio dell'universo che pochi paesi al mondo possono vantare. Un territorio storicamente omogeneo e indivisibile. Un corpo unico che, come Venezia, che ne è la sintesi, si sostiene e prende vita dall'acqua, ma ha uno scheletro di legno che lo collega alla montagna attraverso fertili pianure dove si produce, in tutte le possibili varietà, l'alimento che è energia per la vita. Una cultura antichissima, agricolture sempre pervase nella loro dinamica storica da nuove linfe, oggi più che mai. Le Dolomiti, patrimonio dell'umanità, sono i contrafforti di questo piccolo mondo antico e moderno. Non più confini invalicabili, ma luoghi di bellezza da cui contemplare terre senza confini. E più giù la pedemontana, la pianura fino al mare Adriatico. Un territorio che grazie all'orografia e al clima temperato favorisce naturalmente lo sviluppo delle diverse specie vegetali ed animali e quindi della biodiversità naturale. Una biodiversità che si può sinteticamente cogliere nella sorprendente bellezza dell'Orto Botanico di Padova, il più antico del mondo, scrigno di biodiversità, precursore degli importanti strumenti di innovazione presenti nel Veneto, come l'Istituto Strampelli di Lonigo, dove si conservano i germoplasmi degli antichi cereali, o l'Istituto per la Qualità e le Tecnologie Agroalimentari di Thiene, dove si seleziona la biodiversità microbica dei formaggi. E ancora i centri sperimentali di Pradon e Po di Tramontana Rovigo, dove si preserva il germoplasma dell'ortofrutta veneta. Questa arca di Noè consente di realizzare, oltre alle grandi produzioni che hanno conquistato i mercati del mondo, piccole e preziose produzioni di nicchia, e vede la Regione Veneto in prima linea per la redazione di un Atlante nazionale della biodiversità. 42 vini a denominazione di origine e 10 indicazioni geografiche protette. 18 prodotti DOP e 18 prodotti IGP. 374 prodotti tradizionali. 800 imprese agroalimentari che hanno aderito al sistema qualità verificata. Un settore in cui tutte le filiere produttive sono rappresentate al massimo livello. Dall'ortofrutta e floricoltura ai cereali e alla loro trasformazione in pasta e dolci. Dalla vitivinicoltura alla pesca e acquacoltura. Dagli allevamenti alle produzioni lattiero-casearie. Dai boschi di montagna alla coltivazione del legno in pianura. Dall'ulivo e dall'olio alle 1000 ricette della cucina tipica. Dalle produzioni di beni e alimenti ai servizi per l'ambiente e la società. Una realtà in evoluzione nata da una grande tradizione. Dall'antica sapienza benedettina dei monaci di Praglia a Padova, custodi di tradizioni antichissime ancora vive, all'offerta di servizi e cultura di oltre 1000 agriturismi e di 250 fattorie didattiche, scuole per la sapienza del futuro. Una regione leader in molti comparti dell'agroalimentare, un laboratorio in cui c'è molto spazio per l'imprenditoria giovanile e le start-up. Questo è oggi il Veneto. L'innovazione caratterizza oggi tutte le filiere agroalimentari.
innovazione nella tecnologia e nella meccanica del settore, nella quale la regione è leader mondiale grazie alla sapienza e all'esperienza manifatturiera veneta, seminatrici di precisione, robotica per gli allevamenti, meccanica per la vitivinicoltura, raccoglitori a nastro per molluschi, frantoi mobili. Innovazione nelle tecniche di coltivazione, nel rispetto dei principi di produzione integrata e di sostenibilità, che consentono di ridurre al minimo le concimazioni chimiche e i trattamenti fitosanitari, sempre nel rispetto dell'ambiente e della risorsa acqua. Innovazione nella gestione imprenditoriale, aperta ai mercati internazionali così come alle nuove frontiere della diversificazione produttiva, ma anche verso nuovi servizi come il turismo rurale e l'agricoltura sociale, con un denominatore comune orientato alla conoscenza e alla tutela del paesaggio. La ricerca della qualità, il rispetto delle regole di tracciabilità e sicurezza alimentare, la tutela dell'ambiente, le sinergie tra i diversi soggetti sociali ed economici del territorio per lo sviluppo locale sono i principi che informano tutte le attività dei produttori veneti e degli organismi che li rappresentano. Paesaggio, biodiversità, cultura, qualità, sostenibilità, innovazione, servizi. Le parole chiave delle agricolture venete.